E' fastidioso morire sempre, vero Steph? Che tu contro di me lo fai? Guarda la mia faccia, non c'è neanche una ruga di rabbia Tu non sei felice in questo momento, stai bollendo dentro, capito? Tu hai proprio il sangue che ti sta ribollendo Tutti possono vedere la mia faccia come tranquilla No, no, nessuno pensa che tu sia tranquillo in questo momento No, sono tranquillissima, Fere, guarda, non mi stai dando fastidio in nessun modo possibile E ragazzi, come va? Io sono Fere, Niki E sono Steph, che si giochiamo a Scatteler E oggi siamo qui con un nuovissimo giochino appena uscito Che, come avrete già notato, ricorda un pochettino la tipologia di ostacoli di Takeshi's Castle, vero Steph? Esattamente, allora sono parecchio preoccupato perché questo qua è una sorta di riscaldamento Eh, esatto Ed è già difficilissimo, quindi non so che cosa ci aspetta Non abbiamo provato nemmeno una partita, sono abbastanza preoccupato Però guarda, Fere, adesso ci riesco, eh Aspetta, è tutta una questione di tempismo Così, così Sono troppo bravo, Fere, sono troppo bravo E tu sei caduta, ti ho visto No, mi sono buttata, mi sono buttata per depressione Metti il ready, Fere, metti il ready e vediamo un po' Ho notato che noi abbiamo anche delle abilità che possiamo trovare in giro E non so bene che cosa sono, ma immagino che siano quei cristalli liberi e ci corro subito Corro, corro No, ma sei solo tu, Fere Scusa, perché tu dove sei? Mi sa che una volta testa Quindi sono io che creo le trappole Ma mica l'avevo capita questa cosa, Fere Ma non è che io, pensavo dovessimo giocare Tipo, no, no, no Stef, Stef Dimmi, Fere Aiuto Che succede, Fere? Allora, a me questi cristalli che sto raccogliendo Secondo te a cosa mi servono? Aia Mi ha fatto malissimo Ma mi ha fatto malissimo Non te lo so perché Aia, aia Ho attivato qualcosa di strano, credo No, una mina No, il vento, Stef, ti prego Stef, mi stai già facendo morire Sei caduta da sola, eh Sei caduta da sola Io non c'entro nulla Ok, un'altra vita, un'altra vita Fere, non voglio essere cattivo Ma devo provare un po' di abilità Smetti, guarda quanto Com'è questa? Perché succede? Perché non posso giocare da sola senza di te? Cioè, non voglio giocare con te alle cose E come mai? Sempre disturbare in un modo o nell'altro Mamma mia Aspetta, aspetta, aspetta Mi voglio far perdonare Mettiti in un punto pacifico No, stai zitta No, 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 ferma, ferma, ferma No, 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 non mi fermo Filati, filati, filati Ti sfidi? No Fere, dai, guarda Fammi andare il volo dall'altra parte Ti do un pacchetto regalo Non parte? Non parte Fere, niente regalo Vedi, il gioco non mi fa fare regali Dobbiamo capire come funzionano questi cristalli Perché uno ti ha fatto danno Mentre questo no Guarda che bel regalo Stefano Non so come funziona Fere Ecco qua Ecco qua Ho appena capito Fermati, fermati, fermati Sono passati cinque minuti Ma finalmente ho capito il gioco Praticamente Sono io che sto facendo i punti Ok E prima tu finisci Meno punti io faccio Ok Se prendi i cristalli Mi togli dei punti Perché tu hai preso dei cristalli E ho visto che mi scomparivano i punti Ok Quindi io devo cercare di ammazzarti In tutti i modi possibili Per non farti arrivare al traguardo Sì ma allora quindi non è un Takeshi Scasson Ma è una specie di Death Run questa Sì È una specie di Death Run Finalmente è arrivata alla fine Ma come finalmente Guarda me l'hai fatta Me l'hai fatta sudare Sta fine mi stai mettendo nervoso Stef Fere Sei cascata Eh lo so che sono cascata Per colpa tua Voglio spiegare i comandi Mentre Fere continua ad andare avanti Allora Con destro Praticamente andate avanti Con sinistro saltate È difficilissimo È un po' strano Un po' complicato Devo dire che anche io Sono abbastanza preoccupato Di questa cosa Quindi è normale Che Fere sia un pochettino in difficoltà Corro È finita? Sì Ok Guarda il mio punteggio Allora Guarda il mio punteggio In base a che cos'è il tuo punteggio Non ho idea Probabilmente Penso che Meno tempo ci metti Meno morti fai Più punti fai Capito? Quindi Può essere Adesso tocca a me correre Ed è il secondo round in questa mappa Dopodiché toccherà a te Mi raccomando Fere Ok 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 Puoi utilizzare tutte le abilità Non ho fatto nulla Non ho fatto nulla Fai quello che vuoi Divertiti Però quel cristallo io lo voglio Passiamo qui così Ok Schiviamo Aia Maledizione Bellissime queste trappole Sì sono forti Fere Sono forti Questo cristallo Uh Sono invulnerabile per un po' Perfetto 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 Ma perché tu trovi i cristalli fighi E io no? Checkpoint Eh già tirando fuori scuse Ma me l'ha dato il checkpoint Fere Fere lasciami in pace Dai che sono vicino al checkpoint Ok Hai saltato Checkpoint È strabello È strabello Ok Perfetto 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 Adesso posso anche morire Ok Vado ovviamente a prendermi questi cristalli Non li lascio indisturbati Io l'ho capito Gli uccellini girano sempre intorno E fanno Ma dai Un po' di danno Allora il bello è che ti ho tirato la bomba Anzi quella pietra esplosiva Per essere invulnerabile Nel momento in cui tu sei diventato invulnerabile La tua fortuna ti assiste sempre Però se ti faccio Te lo posso far cascare questo? No Troppo no Mamma mia Questo sì Questo sì Che bravo che questo Steph Che bravo che Opla No Ferre ti prego Ti prego Vabbè ti ho confuso Ti ho messo troppe cose È strano Però bello È stra divertente Ferre mi hai lasciato una mina davanti al checkpoint Assolutamente Non è possibile Allora vai vai Steph E ma io faccio Così E la salto Ahia Questa ti ha preso Mi dispiace Steph Questa ti ha preso Ok però adesso vado qua Io ti mando anche il piccione Vado No con calma Steph Con calma Perfetto Uno e due Sono tornato full vita Adesso sono immune danni Ok Bravo Steph Ok andiamo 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 Secondo me sono vicino a finire Ferre non sei simpatica con il vento Non sei per niente simpatica Passo così Mi fermo Passo così Ah il rosso fa danni Ok il rosso Ok ok E l'unico cristallo cattivo Fa danni Mi prendo questo per essere invulnerabile Quanti piattaforme mi vuoi togliere cara mia Tantissimo Steph Poi ti regalo anche questo Ok E ti faccio anche un altro bel regalo adesso Tipo Appena superi questa piattaforma Che sarebbe questa Ah Però l'ho schivato Ti è piaciuto Eh l'ho schivato Adesso ti mando un sacco di piccioni Perché ne ho un sacco Ma non mi piacciono Quindi te li mando tutti addosso Guarda ora il vento Ora il vento Che ti fa cascare No Ce l'ho di nuovo Un altro vento Perché non mi è partito Un altro vento Vai un altro vento Ecco qua Questo ci deve far cascare No cara Io ti levo le piattaforme Vediamo che fai Che fai Sei molto antipatica Io continuo a sopravvivere Non mi puoi sconfiggere Non mi puoi sconfiggere in nessun Modo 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 Allora mi hai caricato un sacco di bombe Sfortuna per te Quindi adesso te ne metto una qua Un'altra qua E poi ti metto anche un bel pacchetto in testa Grazie Però per il pacchetto Guarda cosa faccio Diventi vulnerabile No Eh sì Niente pacchetto per te Io ti dono il piccione Grazie Però il piccione è troppo lento Io non le capisco Il piccione comunque Allora Opla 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 Adesso vado qui così Queste sono le trappole più difficili Ok le ho schivate per una volta Bravissimo Calmo Calmo No No Hai fatto un sacco di punti Fai schifo No vabbè questa è la somma Del primo e del secondo round Non lo fa giocare con te Nel secondo round hai fatto più punti tu Voglio qualcuno scarso come me Perché altrimenti non ha senso Chiamiamo lion se vuoi Adesso si sente questo pezzo del video Mi uccide Ti uccide Però Ormai l'ho detto Ormai l'ho detto Quello che volevo dire L'ho detto E ora di vendicarsi Ok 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 Vuole fare la stratega Però Pim Eh l'ho schivata stessa Sì ma di fatto Ti ho allontanato Ma dai Dicevo che ti ho allontanato dai cristalli Questo round sono cattivo Ok Perché lo scorso Volevo imparare un pochettino Voglio cristalli Ma questa Non è possibile però Devo continuare Devo continuare La devo massacrare Guardate anche qua Non se ne accorge Non se ne accorge Perché non mi salta il personaggio Steph Che problemi ho Non lo so Mi sono abituato Allora qui ho capito Che ti avvicini Ed esplode Quindi se ti sposti Puoi anche evitare Di prendere Esattamente Lì mettiamo un uccellino Che dà fastidio Così giusto per E qua ti mettiamo Un regalino Qui una trappola Che ti ospita Proprio appena arrivi Devo correre Sono esplosa Di pacchetto in testa Steph Ho notato Ho notato Ho notato Ho notato Dove vuoi andare Fede Al traguardo Ti metto un uccellino qua Coro Vuole imparso No no Ahia Mi ha dato troppa spinta Al vento Mi ha fatto esagerare Un pochettino Mi sta ingegnando Con le trappole Mi sta ingegnando Ma poi tu sei il master Delle trappole Io non sapevo Che in questo gioco Ci fossero delle trappole Infatti sono felicissimo Ad esempio Non ti avrei detto Ad esempio Non ti riaspetti il vento All'improvviso Ce la faccio Togliti il gabbiano Togliti tu Ce la fa Fereniki Ce la fa Addio No Steph Questa però è crudeltà Ed è accanimento Ed è accanimento Contro di me Mi butto Perché non voglio esplodere Col tuo pacco Perché mi rifiuto Mi rifiuto totalmente Basta basta Avevo il pacchetto regalo E non lo uso Ma scusami I tuoi pacchetti regalo Non li vuole nessuno Steph Ok Nessuno vuole regali da te Perché sei una persona Malvagia e crudele Capito Facciamo un gioco Cavolo Non mi aspettavo Tornarsi indietro così in fretta Allora Facciamo questo gioco Dato che con le trappole Sono troppo in vantaggio Lo sanno tutti Che sono troppo bravo Quando ci sono le trappole Ok Facciamo che adesso Utilizza soltanto Un tasto su quattro Ma no dai Secondo me il gioco è fatto Per morire tanto Vediamo Dai Steph però La cattiveria Ma poi ho detto un tasto Si ricarica all'infinito Quindi La gialla cosa mi avrebbe fatto Mi avrebbe salvato Non lo so Forse si Ti mancava poco Comunque un tasto basta Perché mi si ricarica all'infinito Quindi guarda Ti massacro Forse sono anche meglio Guarda Sei più cattivo Cioè io pensavo L'avresti fatto per gentilezza Ma non è gentilezza Aiuto le casse Le casse mi riparano Cioè sono più morta che viva Steph Sono più morta Steph basta Ti devo cliccare Smettila Che brava Ce l'hai fatta Ti faccio due regalini Ti ho messo due pacchetti Uno sopra l'altro Spero che morirei di una morte Molto atroce Molto dolorosa Ma ha finito La butto giù La butto giù La butto giù Ce la fa Ce la fa Vai Un po' di dignità Ma la son tenuta Fino alla fine Ma sei fatto a 31 Appunto Ti ho detto un po' di dignità Ma la son tenuta Almeno Ho finito Ho finito Ho capito Il percorso 31 di dignità Ok Vai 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 Foresta numero 4 Io nello scorso Mi sono pure contenuta Con un villano come te Adesso non mi conterrò più Ok Ok Allora Io faccio Mi hai fatto esplodere la trappola Io faccio Cosa stai combinando Stavoendo problemi Dicevo Io faccio sul serio E tu fai sul serio Vediamo come va Ok Pronti via Andiamo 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 La lame più questa È cattiva però Proprio di base del gioco Ah vabbè Il pacchetto regalo Io non ci posso fare nulla Quello sì che ci poteva fare qualcosa Finta Perché altrimenti cadevo Sono già a metà vita Vado qua Però il primo poi Il checkpoint Doppio vento Doppio vento Altro vento Oppure altro vento Ah vabbè Faccio cadere Però sono andato al checkpoint Quindi mi va bene morire qualche volta Cristallino giallo Che dovrebbe toglierti Qualche punto Vado qui Vado qui E faccio così Perfetto Adesso scrivo qua così Farei già finito le tue trappole No ho finito l'energia Ah mi spiace È quella sì È un po' facile da queste parti Tutto a posto Posso fare anche questo Tutto a posto Dai che sei vicino al checkpoint Olle Continua ad andare Stefo Basta correre contro il vento Lo frego Il vento poi costa tantissimo Qua così Così La mina Molto bella Ma è troppo lenta Andiamo Le mine sono un po' inutili Eh Queste lame sono toste Ta Ta No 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 Torno indietro Torno indietro Ok Le lame sono la cosa più Cioè il vento è la cosa più bella Con le lame Ok Questo te lo regalo E vabbè E vabbè Vabbè ma è già impossibile Le lame Ma Ah io da dimmi che non esplodo Uff Ok Ok Dov'è il checkpoint Dov'è Questo mi rilavita Eh Sarebbe stato anche utile Però Non dovevo cascare Molto Dove sei finito adesso Eh sono tornato un sacco indietro Ma ho solo 20 Posso tirare solo vento Però adesso è stato utile Ti sto staccolando parecchio Eh Adesso mi ci sto impegnando Sì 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 Si stendono molto meglio È fastidioso morire sempre Vero Steph Che tu contro di me lo fai È fastidioso Guarda la mia faccia No Non c'è neanche una ruga di rabbia Tu non sei felice in questo momento Stai bollendo dentro Capito No no Tu hai proprio il sangue Che ti stai bollendo Tutti possono vedere la mia faccia Come tranquilla No no Nessuno pensa che tu sia tranquillo In questo momento No sono tranquillissima Fere guarda Non mi stai dando fastidio Do possibile Sono proprio Mai stato così tranquillo In vita mia Sì Guarda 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 Fere vedi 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 Anche il vento qua Anzi mi è rinfrescato Sei stata gentile Perché avevo un po' di caldo Mi è rinfrescato Come questo pacchetto E ho preso il checkpoint Ormai è finita Che ti rinfrescherà tantissimo Tutto a posto Fere Tutto a posto Sì sì Sono calmo Io sto bene Tu come stai? Benissimo Ti stai divertendosi? Sì molto molto Perché di volte che ti faccio soffrire Io sono molto felice Opla Molto felice Oh invulnerabile Tuoi uccellacci Ok Adesso torno qua Per quanto sono ancora invulnerabile Guarda sto anche fermo Per farti vedere quanto sono forte Però mi ha rallentato Dannazione Devo rischivare tutto Ora Vai Steph Oh ok Lama Lama Schivo Schivo Schivato Mi fermo Schivo così Niente per fare Ci vuole un sacco però A far cadere questa piattaforma Eh Lo so Bisogna Io continuo Continuo Steff Continuo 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 Questa è cattiva Questa è cattiva Vento Bombe Però continui A non riuscire a fermarmi E va avanti Incredibile Incredibile Questa vale 50 punti Oh fere Oh fere Oh fere Oh fere Oh fere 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 Diventiamo invulnerabili ai danni Così questo pacchetto Mettiamo un po' di piccioni Te lo puoi tenere per te Dimmi che non è nulla di forte Sto vicino al checkpoint Yes Eh purtroppo si Ma sta mettendo molto A parte queste cose Che ti fanno Tutto a posto Tutto il tempo mine mi metti Io non le voglio tutte ste mine Non le voglio Dimmi che non è Piccioni Piccioni a raffica No vabbè Quindi sono ok Vado qui E ce la fa Sei terribile Sei terribile Poi è che se dice Che stessi tutto Lasciateci un like E se la prima volta Che vi ho avuto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Ciao